15 10 5 4 3 2 1 Destra 4 lunga In Sinistra 3 apre In destra 3 In sinistra 3 due tempi apre Due tempi apre e Sinistra in destra 4 Inattento tornante a sinistro Ok Tornante a destra stretto Per destra 4 100 Destra 5 in sinistra 5 Edosso destra 4 100 sinistri In attenzione sinistra 2 chiude Due chiude Per destra 3 lunga Strai largo Poi al palo apre Al palo apre Sinistra 3 taglia 80 80 Destra 4 Accenno sinistro 100 Al cartello destra 3 meno tieni 3 meno tieni al cartello In sinistra stringi in attento Poi sinistra 2 Poi apre sinistra 2 Poi apre 2 Poi apre 100 destri Destra 4 meno Stai sinistra sudosso In subito sinistra 5 50 Destra 4 due tempi corta In array l'attento Destra 2 apritieni Destra 2 apritieni 2 apritieni Per sinistra 3 apre 50 visti Mossi Sinistra 2 gira Destra 3 Per sinistra 3 taglia E Alla siepe Destra 4 lunga Quattro lunga Alla siepe In attento saltino Dosso Destra 4 tieni 4 tieni In sinistra 50 poi Al bivio Vai in sinistra Sinistra 3 Attento alla barriera Voglio girare eh Gomme come siamo? No Accenno destro In sinistra 5 Due tempi Il secondo chiude 5 due tempi Il secondo chiude In sinistra 4 In sinistra 4 e Destra 4 Dosso in sinistra 5 100 In sinistra 5 Poi 30 Dosso 50 Sinistra 5 50 Destra 5 In Dosso Destra 4 meno Dosso destra 4 meno Meno Per sinistra 4 In sinistra 5 5 corte In sinistra 4 meno 4 meno Questa E poi Il cartello Destra 5 In attento subito Il rally Sinistra 3 chiude 3 chiude Questa Per Destra 4 corta In sinistra 4 meno In destra 5 In sinistra 5 In sinistra 4 chiude Sinistra 4 chiude 4 chiude Per Destra 4 due tempi E continua a chiudere poco Continua il muro a chiudere poco In sinistra 3 In sinistra 3 Per destra 3 lunga Apre molto 3 lunga apre molto 3 tempi 3 tempi E poi dopo Dosso Sinistra 4 corta In compressione Destra 4 E dosso Stai al centro Destra 4 meno 50 al palo Atento Stai a sinistra Vivio Destra 2 Giro Torna alla barriera Destra 2 Giro Torna troppo forte Alla barriera 30 Sinistra 3 apre 50 Sinistra 4 corta 30 Allo specchio Destra 2 gira 2 gira Sporca Oh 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 Porco diavolo 50 sinistri Albiri Destra 2 lunga gira 2 lunga gira 2 tempi In sinistra 3 apre Tonda Abituato Allora esco Lunga 4 tempi 4 tempi 4 tempi Poi Albiri Sinistra 3 Albiri Sinistra 3 3 In destra 4 In sinistra 5 E dopo Albiri Sinistra 3 3 più Per destra 5 E cartelli Sinistra 3 più E cartelli Sinistra 3 più E poi Albiri Destra 2 tonda Albiri Destra 2 tonda Due tonda Prima eh E sinistra 3 tonda Apri lunga 3 tonda Cosa? Niente 3 tonda Apri lunga In Arrail Destra 3 Arrail 3 Arrail In sinistra 4 corta In destra 4 meno Quattro meno Questa che arriva alla destra E sinistra 3 Che chiude su ponte Lunga Chiude su ponte Lunga Trenta Dosso Dosso Destra 4 Ma che lunga la gara Addosso Destra 4 E destra 4 In sinistra 5 Due tempi 50 Attento Bosso destra 3 Bosso destra 3 Qua Destra 3 In sinistra 3 Apre Destra 4 lunga 3 apre 4 lunga Poi la destra La destra 4 lunga 100 Dosso diritto Allargati 30 Alla casa Attento Destra 3 Trenta Vivi o destra 2 Trenta Vivi o destra 2 Tornazione sinistro Tornazione sinistro In destra 2 Tonda Apre vai Due tonda Apre vai Trenta Apre vai Trenta In destra 3 Apre 50 Destri Dosso Arrail Sinistra 2 Lunga gira Che continua a 3 Due lunga gira Che continua a 3 In destra 3 Apre lunga 3 Apre lunga Poi il pallo chiude Taglia poco 3 Apre lunga Poi il pallo chiude Taglia poco In sinistra 3 30 Qua taglia poco In sinistra 3 30 Destra 3 Dossata Stai largo 50 Dosso Destra 4 In sinistra 5 Corta Che diventa Sinistra 3 Taglia Che diventa Sinistra 3 Taglia 50 Poi Dosso Destra 3 30 Sinistra 3 30 3 apre 3 apre Questa No quella di prima Ok 100 Stosso sta in mezzo Sceno destro In sinistra 4 In destra 4 Taglia In destra 4 taglia 30 30 Occhio eh Stai sinistra per sinistra 4 Il dorso E Dosso sta in sinistra ancora In sinistra 4 In destra 4 Corta 30 Siamo al bivio Destra 2 Sinistra 2 taglia Passiamo al bivio Sinistra 2 taglia 30 Destra 4 3 tempi su dosso 3 tempi su dosso In sinistra 4 80 Sinistra 4 80 Destra 4 A meno 4 A meno 20 Dosso 30 Scicanna Si entra 30 Adosso 30 Adosso Adosso Scicanna Entra a destra 50 Sinistra 3 Apre Vai 100 Destra 4 A meno Quella in fondo 4 A meno E Sinistra 4 2 tempi 4 2 tempi E alla casa Sinistra 4 2 tempi Su dosso Su dosso Destra 5 Poi 50 E Dosso Stai a sinistra Sinistra 4 50 Destri Dosso Sinistra 4 30 Poi Scicanna Doppia Si entra a destra Dosso Scicanna Doppia Si entra a destra La Albiri Tornante destro Tornante destro 30 Tornante sinistro Tornante sinistro In tornante destro In sinistra 3 50 Allo specchio Destra 2 2 In sinistra 2 Tonda Sinistra 2 Tonda 80 Albiri Tornante sinistro Tornante sinistro 30 Destra 2 Più 2 Più E Destra 2 In sinistra In tornante destro In subito Tornante sinistro 30 Tornante destro In tornante sinistro Cinto Poi Occhio Destra 4 Corta In Albiri Sinistra 2 Albiri Sinistra 2 In Destra 3 Taglia Destra 3 Taglia Ok Ho partito un po' troppo cattivo Scusa Mi ha rischiato Si Mi ha rischiato molto Troppo cattivo Sono partito E poi questa qua non è la Eh lo so Non è la Non è la Non frena Non si ferma Non si ferma Quanto hai tu? Tempo 8.46 Grazie a tutti